destination unknown, known, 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 known. And for what? To share my bed with a Roman. Our alliance was born of necessity, not love. To rule as Isis, I would suckle the wolf. They must be But no matter how much I fed the beast, it could not be sated. I betrayed my lover, brought ruin on my brother, murdered my sister. Any mother would have done the same. And still they will hunt you down, my son. The last of the Pharaoh. Ciao a tutti fedeli e ben ritrovati in un nuovo capitolo di Rome 2 Total War. Scusate se sono un po' lento a caricare, ma sono sempre molto impegnato. Un conto è avere un canale, un ragazzino che ha scuola la mattina, al pomeriggio si può mettere lì tranquillo, ma quando uno ha lavoro, sport, amorosa, vive con ovvero vive con una donna, una casa da seguire, il canale, tutto quanto, diventa difficile, anche perché poi più si va avanti e più sti video diventano abbastanza, comunque, ci vuole abbastanza tempo per farli. All'inizio vadi un po' meno in particolare, dopo mano a mano diventi più esigente con te stesso, no? Che diventino migliori video magari, per cui c'è meno tempo, per cui vi chiedo scusa. Comunque grazie che continuate a seguirmi anche con la mia frequenza bassa di caricamento video. Allora, dove eravamo rimasti? Siamo con gli Arverni. Cosa dobbiamo fare? Praticamente siamo in guerra con i Volsi e voglio cercare un pochettino di stabilizzarmi in questo capitolo prima di poter andare oltre, perché vedo che loro si stanno espandendo verso la penisola iberica, mentre io prima volevo un attimo appianare la situazione almeno diplomaticamente con nella Gallia, lì i miei alleati attorno, voglio essere sicuro che se io muovo contro di loro non ho il rischio che mi vengano, che mi attacchino o comunque ci siano dei tradimenti, per cui prima di andare là andrò là quando sarò sicuro di potermi muovere, insomma. E per cui niente, un'altra cosa molto importante è che avevo parecchi problemi con l'ordine pubblico. Adesso proveremo in questo capitolo a vedere di abbassare le tasse in modo tale da ristabilire un pochettino che siamo nelle due città sopra a meno 30 e passa. Vorrei riportarla un pochettino più in careggiata perché l'ordine pubblico bisogna tenerlo abbastanza d'occhio, che è molto importante. Per cui niente, andiamo con il gameplay. Ed eccoci qua, Piederoli. Allora, praticamente ho capito una serie di cose. Per prima cosa ho capito un po' come funzionano i discorsi qui delle province. Finalmente, al sesto capitolo ce l'abbiamo fatta. Allora, in buoni soldoni, quando voi cliccate su una città, qui nel riquadro vengono mostrate, diciamo, altre città. Io inizialmente pensavo fossero quelle confinanti. In realtà invece sono quelle che compongono quella provincia lì. Nel senso, faccio un esempio, qua dove ho queste due città vicine, qua Celtica dovrebbe essere, penso, la regioncina, presumo, di cui Birrakate, no, come si dice, Bibrakt qua, dovrebbe essere, essendo quella scritta più grande, la città principale, quindi la cosiddetta provincia. E questi sono gli insediamenti, diciamo, che ne fanno parte. Quindi queste tre regioni qua dovrebbero far parte della stessa provincia, mentre invece qui dove c'è l'altra città, che si chiama Neimosos, la provincia rimane questa città qua, che non fa parte, non è sotto il mio controllo, e lo stesso vale per questa città qua, che comunque fa parte del mio alleato, barra, non ho capito, vassallo, cioè sottoposto, che cosa, mio alleato difensivo militare. Quindi presumo che io debba, quando qui nell'obiettivo mi dice di assumere il controllo totale di due province che siano di tua proprietà o alleati militari, vuol dire totale che tutte le città debbano essere sotto il mio controllo di quella provincia, quindi vuol dire che io prima o poi, qua su, tipo per dire, visto che due città sono già mie, devo assumere il controllo anche di questa città qua. Così come di qua, prima o poi, devo assumere il controllo sia di questa che di questa città qua, che fa parte dell'altra provincia, mentre qua giù, dove io ho preso Tolosa fa parte di una provincia però dove ci sono solo l'insediamentino Tolosa, però la città principale, che infatti si vede che guardate che bella grossa, si tratta di Massalia, che è quella con cui io sto commerciando.
Per cui, secondo me, è questo un po' il discorso delle province, e la stessa cosa anche vale il ragionamento con tasse e quant'altro, si ragiona sempre per province. Io nei capitoli precedenti ho visto che qua c'ho dei problemi di ordine pubblico. Allora ho guardato, ho visto anche seguendo i vostri consigli, che posso, togliendo le tasse, andare a aumentare di parecchio, nel senso almeno di un buon da 35 andrei a meno 27, il che non è male, andrei su di 8. Il problema è che però mi perdo 700 di oro più anche il cibo, però comunque col cibo rimango positivo, quindi è buono, quindi potrei provare, cioè potrei per 2 o 3 turni assestarmi un attimo in modo tale da ristabilire un attimo la situazione. Infatti vedete 8, ma il fatto è che io non è che devo toglierlo in entrambe le città, la tassazione viene prevista infatti tasse della provincia, quindi anche di qua ho la stessa situazione che andrei su di 8, il che è molto buono. Adesso devo capire se anche con gli eserciti è la stessa cosa, cioè se io tolgo l'esercito, che non posso muovere, si vede cosa mosso, se io tolgo l'esercito lo metto solamente nella città principale della provincia, se è questo che mi dà poi la guarnigione, ovvero che mi considera l'ordine pubblico qua, quell'ordine pubblico che vedo presenza militare 5, che dovrebbe essere uguale, secondo me è la presenza militare che ho qui in questa città qua, infatti qui ne ho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ma comunque questo numero di guarnigioni qui mi danno quella diciamo, quell'ordine pubblico per la presenza militare, ma riguardante solamente nella città principale della provincia. Questo lo scopriremo poi in seguito. Allora, qui praticamente avevamo, adesso mi sto un attimo assestando, ho i buoni volci qua che mi chiedevano un trattato di pace perché si vede che sono in guerra con molte città. Io adesso volevo vedere un attimo qui con sta spia, però direi che adesso in questo turno non posso fare nient'altro perché ho tutte le unità già belle che mosse, quindi devo addirittura, sono già belle a posto anche come integro dei numeri. Comunque molte cose cambiano rispetto ai vecchi Total War, però alcune sono veramente positive. Va bene, adesso questo turno lo passo, poi vediamo cosa succede il turno dopo, quando posso muovermi eccetera. Missione completata. Ricerca una tecnologia di questo campo. Categoria. Assedio. Bene. E non mi dà un cazzo. No. Ricerca completata, vabbè, ovviamente, visto che ci ho fatto la missione, rapporto del furiere, ho fatto delle unità. Ok. Allora, vediamo un po' il prossimo turno di quanto migliora qua l'ordine pubblico. Addirittura di 10. Perché ho fatto delle unità. E infatti, fa vedere. L'ordine pubblico, la presenza militare mi dà di 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, non so perché, ma vabbè. Perché stavo reclutando delle unità. E la stessa cosa me lo dà qua, solo che qui c'ho queste unità, ma se le elimino, perché sono messo male, tanto queste qui non mi servono a niente. Cosa succede? Che torno a 8. Ho capito. Sì, comunque le considera complessive, cioè se io ho un esercito qui e un esercito qui, complessivamente mi considera quanto ordine pubblico in tutte le città di quella provincia lì, sicuro. Quindi comunque c'è questo generale che qui è abbastanza inutile, potrei portarlo da un'altra parte, ad esempio qua. Ok. Così in modo tale che dopo comunque io ho una presenza militare di 5, che poi il lì non lo muovo, e comunque togliendo le province dovrebbe tornare, no va a meno 1, vabbè dopo ci aggiungerò delle unità, però tenere 2 generali così non mi serve a niente, è molto più utile che me lo porti sul fronte. Allora, ho 2379, cerchiamo un po' di aumentarmi la crescita, diciamo, comunque l'economia, cosa che è molto importante, che ho bisogno veramente di dindi. Qui posso reclutare cose carine, però infatti ho bisogno appunto di un generale per fare dei reclutamenti, quindi adesso ce lo porto, come ho detto. Dove posso costruire? Vediamo se posso aggiornare qualche costruzione buona. Più 5 al cibo, più 20 le ricchezze, solo che mi ci vuole una ricerca, quale? Ma quanti turni ci vogliono? Soppa.
Va bene, questo primo cosa mi dà? Arbitrare la ricchezza, mercato degli schiavi, tutte le regioni, questo qui mi dà un bonus di ricchezza a tutte le regioni, quindi direi che va bene. Ok, e questa città dovrà diventare un po' il centro, diciamo, che mi genera, cioè il centro della mia economia. Così per 5 turni le ricerche sono a posto, poi dopo se me ne sarà qualcun'altra, nel frattempo, vediamo. Sì, questo addirittura è quella dopo. C'è anche questo che è ancora più lunga. Vabbè, dopo vediamo, le costruzioni me le studio con calma dopo, intanto devo tenermi un po' di soldi. Però non posso proprio fare niente, guardate che roba. Qui cosa mi dà? Fornisce una guarnigione, sblocca l'armamento dello scorpione celtico, più 5 alla difesa corpo a corpo per le unità, perché questa città la posso tenere invece come centro di reclutamento invece, se posso avere queste due città, questa che la pompo tutta sull'economia e questa che me la pompo tutta sul reclutamento e queste altre cittadine minori che sono insediamenti minori della provincia me li tengo un pochettino così per integrare un po' la mia economia di base, insomma. Ok, qui avevamo la mia spia che sto cercando di vedere i movimenti delle altre unità, delle altre città, insomma. Adesso devo cominciare a fare anche qualcosa a livello di diplomazia, cioè voglio vedere un pochettino, cioè io sono ben voluto adesso da tutti i miei vicini, diciamo, un po' meno da Massilia qua e cioè da queste due città qua, ma qua su sono abbastanza messo bene e anche da questo lato qua. Posso provare a chiedere ai Namneti qua se vogliono entrare nella mia confederata. Unisciti alla confederazione bassa. Proviamo a vedere. Forse devo integrare un po' i trattati. Vediamo un pochettino. Alleanza difensiva, questo non è male. Ed ho anche moderata. Vediamo di aggiungere un pagamento. Allora, con un pagamento di 1100 è alta. Proviamo un po' meno perché è tanto. È stata una buona Perfetto. idea trovare dei fratelli coi quali combattere come un'unica forza. Ok, così dovrebbero aumentare ancora di più dovrebbero aumentare, diciamo, i miei rapporti con questa città qui e magari posso provare di chiedere un'unione, no? Vabbè. Sempre nell'ambito della diplomazia proviamo a vedere anche qua in Massilia come siamo messi. Allora, ci sto commerciando. Greetings, honored guest. I serve as my people's ears and tongue, listening and speaking. Alleanza militare bassa. Qui c'ho parecchi trattati. Sono anche abbastanza amichevoli, 31. Ma con questi come sono messo invece? 117. Adesso provo a fare anche nei prossimi turni, cerco un pochettino di portare dalla mia parte, perché questi due li voglio nelle mie fila, diciamo. Con questi sono a 108, però non ne vogliono sapere di unirsi. Però esageriamo. Ah, ok, moderata così. Ci sono delle possibilità, io provo da tutto, tipo 1600. No. Proviamo nel turno dopo. Ok, per questo turno direi che me ne sto fermo anche questo turno qui, perché tanto non posso fare niente adesso qui. Non so come sono messi loro qua. I Volci sono abbastanza ingastriti con tutto il mondo. Hanno abbastanza nemici, quindi direi che possono starsene fermi. Sono solo un po' amichevoli con i Vivici qua. E tra l'altro io non so, posso farci qualcosa con i Vivici? Questa è una parte Piederoli abbastanza importante a livello di diplomazia. Allora, accordo commerciale moderato. Proviamo a cominciare a fare qualcosa. Off il pagamento. Ma perché devo sempre pagare alla gente io? Che due palle. Oh, perfetto. Poi, patto di non aggressione, moderata. Perfetto, facciamo amicizia anche con i VVC.
Come siamo messi adesso con questi signori? Abbiamo un buon 70, molto amichevole, quindi comunque abbiamo dei buonissimi rapporti piederoli con tutti i miei vicini. Qua, gli unici con cui devo fare delle alleanze, qualcosa, non vogliono saperne di niente. We will talk and then we will feast. Accordo commerciale alto con i sequani. Oh, comincia ad andare un po' per il verso giusto, piederoli. Adesso c'è un patto di non aggressione e un accordo commerciale. Vediamo di fare un'alleanza difensiva moderata. Oh, perfetto. Diplomazia, piederoli, va alla stragrande. Ok. Questo è stato un bel turno dove a livello di diplomazia abbiamo dominato. Allora, non ho nient'altro da fare, piederoli, perché comunque ho speso un pochettino di soldini. Adesso qui, per un altro, voglio portarlo a meno sotto la decina, l'ordine pubblico, quindi lo tengo ancora senza tasse. Qui addirittura adesso, tra poco, potrò fare anche potrò avere un nuovo slot, così come qui nella mia Nemosos. Potrò avere un nuovo slot che mi va poi a meno 4, perché porca boia. Vabbè, comunque sono sopra di 43, non è male. Passiamo allora, piederoli. Ah, un attimo, anche c'ho anche un altro agente che... So che qui non mi ritrovo bene come... E qui c'ho la spia e qui c'ho il campione. So che il campione conviene che lo tengo qui a fare esperienza qua dentro. Allora, vediamo un po' i dettagli. Tra un po' mi sale anche di livello. Vedrete che al turno dopo piederoli mi salirà di livello. Ok, passiamo. Grado aumentato. Chi? Questa donna è instancabile. Presumo sia il mio campione. Sì. L'ultima volta piederoli c'era un bug. Vediamo un pochettino se adesso invece mi fa vedere cosa fanno. Oh, sto giro ce l'ho. Quindi io l'altra volta avevo aumentato, che però non, non sapevo di averlo fatto, più 5 la probabilità di ferire agenti nemici per autodifesa. Nel raggiro abilità costringe più 4% la probabilità di successo di un raggiro e posso anche aumentare l'assassinio. Ci ho aumentato anche le possibilità del massacro del 3%, che non è male. Qui, se andiamo avanti su questo campo, più 1 lo zelo, più 6 la capacità di movimento sulla mappa nella campagna. Più 1 l'astuzia, tormenta, meno 10 l'abilità offensiva corpo a corpo per tutte le unità nemiche, il che non è male. Tormenta, meno 10 il tiro al minuto, non è male questa incursione, più 6% e danni a tutti gli edifici, non me ne frega niente. Questo non è male come abilità. Quasi quasi. È buono questo qui. Lo posso fare tormenta, penso agli eserciti. Penso sia un'abilità da fare agli eserciti, buono, buono. Ok, controlliamo qui la situazione. Qui, cos'è? Sto costruendo? Ah no, posso costruire. Qui devo arrivare a 4 per poter fare... Ah no, barcate, scusate. Posso costruire qui un nuovo slot. Perfetto, il prossimo a 5. Devo anche cominciare a fare degli edifici piederoli che mi aumentino la crescita di popolazione. Qui non posso fare niente. Vediamo un po' che edifici posso fare. Posso, vabbè, nell'ambito militare non mi conviene, sicuramente. Posso andare su nell'ambito del cibo e nell'ambito dell'economia, il che non sarebbe male. Più 1 l'ordine pubblico, 50 la richiesta delle attività culturali e fornisce una guarnigione. Se no questo, più 2 l'ordine pubblico per turno e fornisce una guarnigione solo. Se no questo che mi dà più 2 il cibo. E io ho bisogno anche un po' di ordine pubblico, sinceramente. E poi mi dà anche 50 la richiesta delle attività culturali. Andiamo giù di questo. Prossimo turno aumenta di 6, andiamo a 15, così come di qua. Comunque qui ha anche la crescita praticamente piederoli è rapportata alla provincia. Per cui, cioè tipo adesso ho costruito qua, uno slot in più e non posso costruire di qua. A Cenabum, che devo arrivare a 4, di qua dovrò arrivare a 5 prima di poter costruire. Qui siamo a 3, prima di poter aumentare, non so quanto debba aspettare però, perché non so più slot, penso, non so, dovrò forse aumentare la casetta qua.
Vedremo, Piederoli. Sovrappopolazione, perfetto, guerra dichiarata, i biblici agli Aravaci. Vediamo un pochettino. Sono qua sotto, quindi adesso ci stiamo spingendo sotto verso la Spagna, qua, queste zone qua. Penisola iberica, penso. Allora, vediamo un pochettino. Io devo finire al più presto la guerra con sti coglioni, solo che a prendere degli insediamenti, anche se qui è una bella città importante che mi dà anche sbocchi poi sul mare, cosa che non sarebbe male, però dopo a gestirlo non è cosa semplice perché è molto lontana, però dopo comincerei anche a fare delle navi, delle cose, potrei ampliare il commercio, cioè diciamo che la cosa non è male, solo che voglio integrarmi un po' di città, perché anche se ho i rapporti bellissimi non mi entrano nella mia confederazione. And better ale and mead set aside. But first we talk. Non vogliono entrare nella mia confederazione. Perché? Non sono ancora così grosso, penso. Devo aumentare ancora. Intanto portiamola qua. Il mio generalino. Questi saranno turni abbastanza veloci, perché adesso li sto costruendo sulla capitale. Qui Burdiglie, Burdigala. Lasciamola stare. Massaria qui lasciamola stare. Qui basterebbe prendermi Massaria, ma loro come sono messi? Cioè, se voglio fare il bastardo, Piederoli basterebbe anche conquistarmela. Non so come siano messi ad eserciti. Mi sembra abbastanza esiguo come cosa. Cioè, non sarebbe male. Tanto loro non hanno alleati, no? E così mi completerei la provincia. Avrei il pieno controllo della provincia. Potrebbe essere un'idea. Qui come si è messi? A meno 4 e l'ordine pubblico quanto incide? Una bordellata, 19. Cioè se io tolgo l'esercito qui andrei praticamente a meno 15, presumo. No, ho sbagliato pulsante. E devo pensarla bene, Piederoli, questa cosa qua, Perché comunque è una monobattaglia, diciamo, quindi è anche vicino dove c'è l'esercito principale. O aspetto un attimo di arrivare con un esercito di rinforzo, che tra l'altro qui posso anche, penso, aumentare. Modalità marcia forzata, aumenta di molto la capacità di movimento al costo di gravi sanzioni in attacco. No, non mi serve questa cosa. Non vorrei però risultare cattivo agli occhi dei miei alleati, cioè comunque della gente attorno, anche se questi che rapporti hanno questi? Non hanno, anche perché c'è un po' un patto di non aggressione. Perché sono molti patti. Allora, non so cosa fare. E non me li fa unire alla Confederata. Vabbè, non vorrei adesso distruggere la mia, diciamo, la mia reputazione all'interno della regione. Aspetto di averne proprio bisogno. Direi che passo il turno, Piederoli. Voi cosa dite? Provate a darmi un consiglio anche voi. Secondo voi conviene che mi prenda questa città qua a discapito diciamo, della diplomazia? Fatemi sapere sotto nei commenti. Ok, per questo turno non faccio nient'altro e passiamo. Allora, i Sequani Piederoli mi stanno chiedendo di partecipare alla guerra contro i Marcomanni, che io comunque ho anche lontani addirittura, il che non sarebbe male, se tanto a me non mi costa niente, non arriverò mai a combatterli. Vediamo se andranno nella merda e manderò un esercito di rinforzo, quindi accettiamo. Ok. Hanno scoperto il nostro agente in incognito.
Crisi alimentare. È in corso una carestia nei tuoi territori. Il popolo fa fatica a sfamarsi e si mormora dei tuoi fallimenti come condottiero. Puoi esentare dalle tasse le province la cui fame si soffre di più. Ok. Questo non ci voleva. Qui bisogna che riporto su. Ok. Se no, dopo vado nella merda come cibo. Reclutiamo un paio di unità. Ok. In modo tale da riportare a 0 qua l'ordine pubblico invece che meno 1. Ok, qui ho riportato l'ordine pubblico a posto, qui a posto che tanto sono tutti alleati, quindi direi che come situazione siamo messi bene. È un po' uno stallo il Piederoli, direi. Qui cosa sta succedendo? Qui abbiamo, allora, popolazione indifferente. La gente di questa provincia è indifferente al tuo governo. Non so cosa voglio dire, indifferente. Vabbè. Questa provincia è stata gravemente danneggiata dalla crescita in corso. Interrompe il reintegro dell'unità. La diserzione causa il logoramento dell'unità, meno 1 l'ordine pubblico a causa della mancanza di cibo, interrompe la crescita della provincia. Il che non è positivo, porca boia. Solo lì, tra l'altro. Vabbè. Perché non posso uscire, porca troia. Io posso aspettare per aumentarmi. Oh, qui abbiamo più 2 l'ordine pubblico, che è buono. Più 1 il grado di esperienza per le reclute della cavalleria. Però non posso mica reclutare le cavallerie. Ah, ma tu sei già pieno. Cioè qui è inutile sta costruzione, sono stato anche tonno. Perché qui praticamente non... Cioè mi dà 2 l'ordine pubblico più 1 grado di esperienza per le reclute della cavalleria e più 5 al bonus di carica della cavalleria dopo il reclutamento, meno 4 i costi di arruolamento dell'unità a cavallo. Cioè adesso quando arriverò a 4 dovrò fare una struttura che mi permetta di fare le cavallerie, se no questo mi risulta veramente inutile questa costruzione, adesso valuteremo. Qui ci sono dei margini di miglioramento per non tenere sempre l'esercito lì. Instabilità della provincia, meno 1 per turno. Differenze culturali, meno 15, e quello mi dà molto danno. Livello di difficoltà 8, edifici felicità 2, personaggi 2, sono 19 di positivo. Vabbè, adesso puntiamo a questa grande città qua. Ok, sono andati via i tipi. Sono andati via i volci a quella città. Adesso intanto manteniamo i confini, vediamo un po' qui se con una mossa del tipo io mi tolgo e qui vado a meno 14, ma se tolgo la tassa vado a meno 4. Ok. Vieni via e veniamo ad attaccare qua. Qui cosa abbiamo? Delle unità che stanno andando a rinforzare, qui abbiamo delle unità anche che ci sono via mare. Qui non sarà facile, Piederoli. Vediamo un pochettino qui se posso intanto fare qualcosa con il mio agente, un avvelenamento o qualcosa del genere. Vediamo un pochettino, sabotaggio militare. Allora, le unità non si possono distruggere completamente, esito positivo al 60%. Ok, distrugge Salmeria con un 43%. Facciamo la fornitura di veleno. Ferito, il tuo agente è stato ferito mentre era in azione. Gli servirà tempo per recuperare. Molto buono. 60% di possibilità di successo avevo, eh. Vabbè. Allora, impostiamo un obiettivo. Come cazzo si faceva? Ok, ed è i volgi. Perfetto. Così vediamo se mi danno una mano anche i vivisci qua. Poi, livello di diplomazia. Io voglio che entrano nella mia confederata. I've called for good ale to ease your throat and ripe women to ease other parts.
No, non vogliono entrare. Ci sono altre cose che posso fare? Alleanza militare. Basta. Niente, non vogliono fare niente, pittoni. Vabbè. Intanto li andiamo ad attaccare, vediamo cosa succede. Qui adesso vado sotto di -6, vado giù a -4. Ma non fa niente, voglio quella città da sotto. Ok, direi che possiamo passare il turno, Pedrone. Ricatto. Qualcuno sta ricattando un membro della mia famiglia. Che palle. Ok, vabbè. Non fare nulla, so già che sarà una cosa molto grave e ne ho già pagate le conseguenze una volta. Contrasto le voci, anche se mi costerà 1200. Ok. Alleato conferma obiettivo di guerra. Gli Arverni. Perfetto. Che sarebbero gli Arverni? Dovrebbero essere... Chi sono gli Arverni? Mi dice che sono in alto. No, gli Arverni sono io. Buongiorno. E chi mi ha confermato loro, scusate? Il tuo alleato si prepara a muoversi contro l'obiettivo da te suggerito. Ok, il prossimo turno dopo dovrei essere in grado. Ma vediamo un attimo le mie forze. Il mio agente adesso per quanto ne avrà? Spero non tanto. È la mia spia. Ma come sono messo io col mio Più imperio? ambizioso è un personaggio, Di più merda. utile sarà per la tua fazione. Tuttavia, è un'arma a doppio taglio. Sì, L'ambizione può portare a un... sta buono. Io comunque come Gravitas fanno abbastanza cagare, eh. Vabbè. Allora, non so chi sia l'alleato, non ho capito qual è l'alleato che... Cioè, qual è l'alleato che sta muovendo contro loro là, ma qualcuno si sta muovendo. Alleato conferma obiettivi di guerra, forse. Non so, vabbè, vediamo. Mi interessava i Burdigara qua. Qui andiamo a -5. Si è risolta la carestia di cibo comunque, per fortuna. Qui andiamo avanti di 1 e qui andiamo avanti di 1. Perfetto. Sì, a -16 è ancora gestibile la cosa, quindi non ho bisogno di soldi, non posso stare... Non posso stare senza introiti, insomma. Ok, qui poi vediamo cosa posso reclutare di bello. La cavalleria pesante, 127 oro al turno. Non è neanche tanto. E poi c'hanno già anche delle esperienze. Ok, facciamo questo esercito che abbiamo detto che lo volevo fare in funzione di un supporto, quindi mettiamo 2 cavallerie e sono già a posto, no? Facciamo una cavalleria e un lanciere abbastanza cazzuto, un giavellottista, quelli che già con quelli un pochettino più forti. Perfetto, ho già finito così loro. Perfetto. Qui devo tenere così per mantenere l'ordine, devo tenere questa unità qua, anche se mi scoccia un po'. Ma lo stesso. Prima o poi sistemerò anche qua gli introiti. Anche se non è che mi cambia molto. Posso tenerli anche così. Speriamo che con quella nuova città là sotto cambino qualcosa. Ok. Allora Piedrone, direi che per questo capitolo è tutto. Ricapitolando cosa abbiamo fatto. Sto muovendo contro questa città qua, che se riesco a conquistarla si prospetta veramente una buona cosa, perché comunque mi dà uno sbocco nel Mar Mediterraneo qui, con flotte navali che posso portarmi le mie unità più agevolmente per difendermela e da qui per difendermi i miei posti qua sopra in alto. Aumento le mie città, anche se io sarei più interessato a finirmi le province prima, perché così almeno ho il controllo complessivo, solo che ancora non sono abbastanza potente da poter inglobare le altre città nella mia confederazione. E voglio finire anche la guerra contro i Volci, perché non mi piace rimanere con delle guerre in sospeso, perché potrebbero allearsi con qualcuno magari, e quindi aumentare la mia schiera di nemici. Prima li annientiamo, meglio è. Per cui adesso la prossima mossa sarà questa.
E niente, per cui vi ringrazio per l'attenzione, votate e commentate, datemi consigli che mi state dando un grosso aiuto, per cui ci vediamo alla prossima. Ciao a tutti Pietroli!